musica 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 scherza scherza da me lo mesi passo mi fece una lavata di capoccia un gortonese mi fece caccia fuori dalla scartella ma mi sciacquato due raghe mi insegnate mi insegnate adunque sariono 8 lire e 6 soldi musica che segna astro ladrino astro ladrino musica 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 almeno un gertonese musica allo palazzo della potestà e che non si dica che allo mercato catalano ora io nel servitazzo del cascobono che sono sovrastante se venga la cara per fuori presto a che la faiate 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 a che la faiate